Dermi bagnato, derbi spettacolare. Allo Zaccheria tra Foggia e Bari termina 2-2. La rete di Mallamo permette ai biancorossi di pareggiare dopo un assedio, soprattutto nella seconda frazione. Il Foggia per due volte in vantaggio si fa riprendere nel finale. Zeman sostituisce solo di Polantonio che prende il posto di Gallo. Mignani si affida all'ex fischiatissimo Galano sulla tre quarti. Dopo 12 minuti esplode già lo Zaccheria. Cross di Merola, Curcio anticipa a terra 9 ed è 1-0. Foggia in vantaggio 5 minuti più tardi e con la risposta del Bari che trova subito il pari. Tiro da fuori di Derrico che si stampa sulla traversa sul tapin e che dire il più lesto di tutti per l'1-1. Dura pochissimo il pareggio perché Merola, neanche un giro di lancetta dopo, sfrutta un error raccio di Frattaglia ed è 2-1. La reazione del Bari è affidata ancora a che dira. L'attaccante italo-marocchino si gira bene in area di rigore e calcia colpendo il palo a Dalmasso battuto. Il secondo tempo si apre con Polverino che prende il posto di Frattaglia e due grandi occasioni per il Bari. Prima Maiello a 2x2 al 52esimo e poi Galano non sfrutta un'uscita sbagliata di Dalmasso al minuto 57. Sono ancora i biancorossi a provarci al 68esimo con che dira che si presenta davanti all'estremo difensore il rossonello che gli sbarra la strada. Al 74esimo invece è il Foggia che questa volta un'occasione clamorosa con Ferrante esce malissimo Polverino e Ferrante a porta sguarnita tira alto. A 5 dal termine il Bari trova il pari. Mallamo raccoglie una rispinta della difesa del Foggia su una sua stessa conclusione e con un gran tiro ad incrociare batte Dalmasso. Due minuti più tardi il Bari va vicino al vantaggio. Cross di Antenucci per la testa di Citro con il pallone che per pochissimo non c'entra lo specchio della porta. Finisce 2-2 allo ZAC lo spettacolare derby di Puglia. Gole ed emozioni nonostante un campo quasi impraticabile. Il Bari rimane a più 5 sul Catanzaro con il mirino alla sfida di sabato contro la Virtus Francavilla. Il Foggia invece sarà ospite del Taranto.